Buongiorno, questa è la strada che fa l'ambra per andare a scuola e vogliamo farvela vedere. Qua c'è il sole che oggi non vuol farvi vedere e qua abbiamo la piccola strada che ci porta a Posos. Ci sono ancora tanti girasoli silvatici e cattus e qua c'è il serro dell'aquila di Ciccimegas ma non si vede l'altezza per le nebbie, quando ci sono le nebbie sta freddo, ops, un fulma. Ecco, questa è la nostra strada, a me piace particolarmente quando è nuvoloso, è una bella strada e speriamo che mai, mai, mai nella vita costruiscano case. Sì, è così bella. Vabbè, intanto me la godo. Sono solo dieci chilometri da casa mia, alla scuola. Ma proprio ci teniamo a far vedere queste strade. Ma è sempre piaciuta e è piaciuta da quando ero fin da piccola. qui ci arriviamo a Posos, è un piccolo villaggio turistico dove l'Arne da la caffetteria adesso. Qua in Messico lo chiamano un paese magico, un piccolo paese magico. Guardate quanti girassoli intorno alle strade, sono bellissimi. Vorrei fermarmi e farmi la foto ma non ho mai tempo. Worldale nerves è un appunto sistema di Bratale di Bratale di Bratale. La vista del Bratale di Bratale di Bratale di Bratale è un po' Santavrigida, saluti a quelli di Santavrigida che conosco Qui qualcuno va a piedi a scuola Noi dobbiamo andare presto perché dobbiamo parlare con la maestra Vero Ambra? Che cosa dici? Dici niente Qui c'è Posso, Inizia Posso Speriamo che vi piaci Dobbiamo solo passare perché se no Non arriveremo all'appuntamento con la maestra di Ambra Questo albero si chiama Pirul E fa un'ombra fantastica Questo è un magei Un magei Davanti a me è questa signora con una piccola Jeep Da Zoom Qui la vita è lenta Si lavora Si va a scuola Si fanno le cose che devono farsi come tutti Ma tutto è un pochettino più lento Così come stiamo andando adesso Sulla strada E così È un ritmo Eccola la caffetteria Da di fuori Ve la faccio vedere È un palazzo bellissimo In stile porfiliato Eccola lì La fama La prima La parte Di sopra è quella La caffetteria La parte di sotto è una piccola boutique Con cose molto messicane E belle Ecco La fama Questa è la mia porta Che perde la fama Eccola lì Andiamo avanti Sennò ci vediamo Adios La mamma di Diana